Sì Cos'era della panna montata? Io voglio un casco di panna montata Stai notando il video? Sì? Io voglio un casco di panna montata Poi metto la panna montata Poi mangiare la panna montata fino a quando la resta Giovanotti è dentro di noi Puttana Tu che sconti il cuore bongo Che? Polcatrice Giovanotti Polca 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 Che figa Ciao Ciao Stai mettendo i video? Sì Siamo i video Ciao Da Teco Ueeee Ha una roba Minchia bella roba Avete vinto? Avete vinto? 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 Ma Appena punto No Sì Ma quando è la tua sorella è là, è là là è punto